Il ministro Passera conferma alla Camera il rigassificatore a Trieste, il nodo della conferenza dei servizi. Nulla osta la prosecuzione del progetto per il rigassificatore di Trieste, lo ha detto il ministro dello sviluppo economico Passera, rispondendo questo pomeriggio a Montecitorio a una interrogazione del deputato triestino del PD Ettore Rosato. Sentiamo Rossana Vesnaver. Allo Stato non sussistono motivi ostativi alla prosecuzione dell'iter amministrativo, sottolineando che la sua conclusione potrà avvenire solo dopo l'acquisizione dei pareri espressi da tutti i soggetti interessati e ove prevalga un orientamento favorevole. E quanto il ministro per le infrastrutture Corrado Passera ha risposto ad Ettore Rosato, parlamentare del PD. Il mio quesito è semplicissimo. Sapendo dei vizi di illegittimità contenuti negli atti della Regione, vizi molto chiari, su cui negli atti non hanno tenuto conto delle motivazioni tecniche esposte dal Comune di Trieste, della provincia di Trieste, documento che si è concluso con un parere favorevole della Regione nonostante questo. Sapendo questo, lei intende proseguire nell'iter? Determinante secondo Passera per l'avvio dell'iter è il parere favorevole della Conferenza regionale dei servizi, che dice Rosato è illegittima in quanto è stato rovesciato il parere di Comune e Provincia, ma il Ministero afferma non se ne rende conto. Riguardo all'avviso di procedura che ribadisce Passera non è di esproprio ma di asservimento, massima diffusione è stata data, sito della Regione, albo comunale, un quotidiano nazionale ed uno locale, che però non è il Piccolo ma il Messaggero Veneto, poco diffuso a Trieste. Il Ministero sloveno dell'Ambiente è stato consultato e non ci sono incompatibilità secondo le autorità marittime, ma Rosato ribadisce il Consiglio Comunale e Provinciale di Trieste sono contrari e più che del numero delle valutazioni bisogna tener conto della prevalenza dell'interesse. Su Trieste c'è bisogno di un investimento che consenta uno sviluppo industriale, marittimo e urbano, e in questo la compatibilità del rigassificatore lì posto mal si scontra con una crisi siderurgica che lei ben conosce e che fa soffrire tutti noi quando si parla di Taranto, di Terni e di Piombino e mai degli oltre 1000 dipendenti che sono a rischio a Trieste.